ah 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 titina titina dai vieni come un attimo su vieni ti devo dire una cosa Dov'e? Fuori solo, c'e una cliente, non posso lasciare la cliente Mi scusi io, un attimo grazie Aspetta, questa calmi il braccio Lo spiego, ascolta Mi fai male, basta Ecco avrei bisogno di i- Salve Che cosa guarda? Le piace il mio cappello? Sappia che questa e l'ultima moda di Parigli Oh, ma hai visto come mi guardava? Di che si tratta? Mi serve una mano, devi farmi un favore, mi devi fare un vestito per la cantante della band Scusami, Flor, ma c'è una cosa che non capisco Sei tu quella che ha sempre fatto i vestiti per la band Quindi adesso mi sapresti dire perché mai dovrei essere io a farli Io facevo i vestiti per la band, ma adesso sono io la cantante La cantante? Sì, è così La cantante! Non ci posso credere, Flor, tesoro mio, tu diventerai famosa Sarei celebre, la mia bellissima Flor, sarai la più bella, la più famosa Siccome sono felice, evviva, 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 evviva Ah no, mein Gott Piano Ah, scendere è terribile Piana, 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 attenzione Tutto bene Grazie, ragazzi Ecco, prendi un po' d'acqua Maia, perché tu pare prendere grande colpa mio cuore di me Greta, eh? Aiutatemi ad alzare Oh, perfetto Cosa non finire qui, eh? Io chiederei piccolo favore, Herr Pompiera B, te potete aiutarmi a far uscire ciovane ragazza che essere rinchiusa dentro camera, eh? Eh, eh, eh Non puoi sapere, Flor, quanto io sia felice Che quello squallido personaggio, quel somaro del manager, ti abbia dato questa opportunità Anch'io lo sono, ma a dire la verità è stato Bata ad aiutarmi, è merito suo, è stato un vero amico Beh, Bata ti adora Ma come si fa a non adorarti? Ma dai Qui ti vogliamo tutti molto bene Tua madre ne sarebbe felicissima Sì, davvero E anche il mio papà Lo so che è una persona molto importante sulla sua nave Ma ogni tanto potrebbe venire a trovarmi, no? Io me lo ricordo Me lo ricordo quando tua madre ti diede questa noce Quando ti sentirai triste O quando tu avrai paura Questo amulieto vincitore del male cancellerà tutto Mi manca tanto Lo so bene tesoro, lo so A volte vorrei che tornasse per un momento a raccontarmi una delle sue favole Anche solo il tempo di darle un bacio e poi Non capisco perché la gente deve morire Non capisco perché la mamma si è dovuta morire Vedi A questa domanda io non Non saprei proprio cosa rispondere Quello di cui sono sicura è che tua madre Ora è qui Conte Anche se non la vedi Sai quello che voglio dire, vero? Sì Titina, posso chiederti un favore? Sì, tesoro mia Mi racconti una favola come faceva la mia mamma Sì C'era una volta Una ragazza Molto bella Molto bella Flor, svegliati è tardi Flor, è tardi Svegliati è tardi, è tardi Ma quanto potete non devo dire che è tardi? Su, adesso calmati, Flor Prendi il caffè Sì, è tardi E rimetti in moto questa tua testolina un po' pazzerella Hai avuto un incubo, che è successo? Sì, è stato orribile Ho paura che sia un cattivo presagio Ancora con questa storia assurda che vedi delle cose che non sono reali Dai, metti la Cosa? Quante volte i miei mal di pancia ti hanno salvato la vita perché sentivo qualcosa di terribile che stava per accadere? Perché hai la maglietta a rovescio? Porta fortuna Pestare la cacca porta fortuna, non la maglietta a rovescio Dai, sbrigati che dobbiamo andare Anche incrociare le dita porta fortuna Dai, sbrigati Aspetta, guardo se ho preso tutto Contro l'invidia, il mal occhio e contro tutto il resto Sì, sì, va bene, adesso possiamo andare No, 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 aspetta, ferma, manca la mia nocecola, l'ho trovata Allora adesso possiamo andare finalmente E' la cosa più importante senza non essere andata da nessuna parte Sì, andate ragazzi e buona fortuna Buona fortuna, ciao tesoro Ti ho fatto il vestito tesoro Sì, aspetta, devo dirti una cosa Che c'è? Riguarda il tuo incubo Tutto quello che hai sognato E che dice? Dimenticalo Ecco quello che dice il fondo del caffè Oggi sarà in assoluto il giorno più bello di tutta la tua vita Ah, meraviglioso Grazie mille, titina Ciao Ciao tesoro e buona fortuna Basta con le retinale E mi dici quando lo smetterai di criticarmi? Che vengono a me Lassatemi, lasciatemi, lasciatemi Lasciatemi, lasciatemi Lasciatemi Mettere sopra il capello Bambia dai, calmati Cerca di renderti conto che è andata fuori di testa Presto Tupacare Vale testa No, nessuno E' solo un modo di dire Dai, dai, tu rimanere qui Vi te prego Antonio e Pedro uscire Anche il pompiere uscire Vi te A questa parte prego Io vorrei parlare con te signorina Perché quello, quello che tu fare è essere troppo esagerato Essere incubo Essere grande pazzia Io non potrei più resistere in questa casa Quando arriva il signor Federica Io, io vorrei tornare in Germania In mio paese Perché non vorrei più Oh, God, my God Io non vorrei I vengono anche Archi Cosa mi dici? Ehi, Flor, ti vuoi dare una calmata? Così non si può andare avanti? Cerca di controllarti Beh, adesso calmatevi ragazzi Non è successo niente Ah, scusa, mi ciò che io ho un tanto senza poterlo Non fassi apposta Senti, Flor, perché non fai una cosa? Perché non vai a prenderti una boccata d'aria, eh? Fai un bel gioretto e ti rilassi un po', sì? Dai, non prendertela Ah, una boccata d'aria Ma che cosa vi succede? Perché tutta questa energia negativa? Lei non vi ha fatto nulla Che vi ha fatto nulla? La state trattando come un nemico Sai qual è il problema? Si muove troppo e urta me No, ragazzi, il fatto che Flor è impacciata è molto goffa Immaginatevi se sul palco fa qualcosa del genere Che figura facciamo col promoter? Reagisci, per favore, mi senti? Non sarà mica morta Non dire stupida, vieni, reagila, così io chiamo il mezzo No, fermati, aspetta Ehi, ma cosa ti prende? Se Federico scopri che Greta è venuto un infarto per colpa mia se la prenderà con me E cosa dovremmo fare? La nascondiamo in canzino? Non fare lo scemo Aiutami a pensare qualcosa da fare Guarda come sta Ma che è successo a Gretina? L'avete ammazzata La pianti di dire idiozie Adesso andatevene di qua No, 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 fermati, aspettate un momento L'autista, insomma, Pedro vuole sapere se noi andiamo in campagna Che gli hai detto? Gliela avrei chiesto a Gretina Cosa? Pedro, non si va più in campagna e Gretina ti ha dato il giorno libero Perché mi guardi così? Perché mi sembra strano che Greta mi dia il giorno libero Scusa, ma vorrei parlare con lei se no non me ne posso andare Beh, come vuoi Se vuoi parlare, parlaci ma se poi se la prende non ti lamentare Gretina, Pedro non crede che gli dai il giorno libero Può andare Grazie mille, signorina Greta Ne vado prima che si ripensi Su, su, vai Cosa facciamo con la vecchia? Ma siamo sicuri che non sia morta Che fai con quello? L'ho visto nei film Se non si abbanna, allora è morta Greta, non so se rimanere o andrà Che cosa le è successo? Come sta? Cosa ha detto il medico? Ha avuto un calo di pressione ma ora sta meglio ma fino a domani deve restare qui in osservazione Davvero? Sì, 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 via Senti, dividiamoci i compiti Io torno a casa a occuparmi dei tuoi fratelli e tu intanto rimani qui con Greta No, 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 no A me il sangue fa impressione è meglio se rimani tu Ma di che sangue parli? È stato solo un calo di pressione Perché ho letto che può uscire sangue dal naso e se vedo del sangue svengo e poi ricoverano anche me Resta tu, per favore No, no, chiedimi tutto ma questa no ci resti tu con la strega Sì, gentile Ricordi quando ti ho salvato impedendo che Gretina ti scoprisse mentre bevevi un liquone Oh, allora tu mi stai ricattando No, no Ti sto chiedendo un favore e poi sono sicuro che Federico ti darà una ricompensa Non mi dire, Nicola Spagheri con un aumento Sì, certo Ti darà un aumento Su, dai Non lasciarla da sola nemmeno per un minuto Ti farò pubblicità Sì, sì, sì Siamo d'accordo, eh L'ho sempre detto di Nicola È il migliore fra tutti Fritz e Walden